E che voi fate per sistemare? Aggiungiamo dell'acqua tiepida nella farina, il lievito, l'olio extravergine di oliva, un pizzico di zucchero, il sale, un cucchiaio di miele e mescoliamo fino ad ottenere un impasto omogeneo. Trasferiamo l'impasto su una superficie infarinata e continuiamo a lavorarlo. Riponiamolo e mettiamo una pellicola e lo copriamo e lo lasciamo lievitare per circa mezz'ora. Infariniamo la teglia. Trasferiamo poi l'impasto su una superficie e iniziamo a modellare le mafalde. Allunghiamo la pasta e arrotondiamo. Spennelliamo con acqua o albume per far attaccare il sesamo. Trasferiamo in teglia e in forno a 220 gradi per 30 minuti. Una volta cotte, le nostre mafalde sono pronte per essere imbottite con mortadella e caciotta fresca. E le mafalde siciliane, fragranti fuori e morbide dentro, sono pronte per essere gustate. Buono. Trovate i nostri prodotti su sicanisolidaleshop.com. Seguite i nostri social, lasciate un like, commentate e condividete. Ciao!